www.feyyaz.tv Grazie. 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 Grazie a tutti. grazie a tutti non si può essere più orgoglioso di voi è vero, è vero, è vero il coraggio grazie e enhorabona così si andano e così si passea la sinina come voi avete fatto questa notte vanno una ultima volta al cielo grazie a voi, Rafa vanno al cielo, eh? fuerti per lì tutti per lì è coraggio grazie stiamo dando la volta stiamo dando la volta per palos stiamo stiamo città Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.